via vai così ragazzi Gio vieni qua vai così cazzo vai così Gio oh Vale ma dico andiamo bene o no? andiamo benissimo si va così un sorso di vino cazzo non fredda sta per finire questa costiglia a far pietà la sua umanità la sua what's the one è finita la prima ragazzi è finita la prima la prima bottiglia è finita questa Gio dove sei? chiaro porca cucciana ma che paura è lui ci hanno superato Gio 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 vai Gio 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 Siamo arrivati! Oh, Gabri! Gabri! Inghie alla telecamera! Gio, ti vengo addosso se non ti sposti! Oh, c'è caldo ora! Finchia, tutto a posto tu? Io mi stavo capottando addosso a Gabri Oh, cazzo! Tenta le macchine! Prego! Non c'è di che! Si viene tornato a Andre! No, no, no! Ma sono arrivati praticamente! Oh, ragazzi! Oh, Gabri! Prendilo un po' tu! Tieni, Ricky! Il premio del filmatore! Vai, Ricky! Devi, dai! Vai, Ricky! Oh, Ricky! Il malignone! Guarda le parti! Guarda le parti! Guarda le parti! Guarda le parti! E' la mia parte! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Vino! Bella! Le fighe! Filmiamo le gnocche! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Ma perché non si? Di fare un batticinco generale Ero! Oh, oh, oh! Grazie.